Siamo i ragazzi della prima D della scuola media di Malcontenta. Vi dedichiamo le nostre poesie di Natale per augurarvi buon Natale e felice anno nuovo. Il Natale di Ciauduri Frida. A Natale siamo tutti felici, festeggiamo con gli amici. Siamo molto contenti, mostriamo tutti i denti. Devoriamo cioccolatini come fanno gli altri bambini. Se sei buono, il Babbo Natale non ti porterà un regalo banale. Il più bello sta nel cuore e coincide con la buona. Buon Natale! Natale di Luca Bognondo. A Natale c'è molto da fare. Aprire i regali, abbellire l'albero, mangiare il panettone. Un momento perfetto per stare con la famiglia è un giorno glorioso. Peccato che arrivi solo una volta l'anno. Il mio Natale di Alessio Tobas. Il Natale non è banale, ma è molto originale. C'è Gesù bambino dentro il capannino, poi c'è Babbo Natale che è un uomo regale. Entra dal camino e cade nel salottino. Fa tanto rumore, è un tuffo al cuore, anche per la bambina che aspetta in cucina a vedere Babbo Natale che per lei era tanto speciale. Questo è il mio Natale, come me lo vorrei immaginare. Un giorno accadrà e il Natale non morirà. Speranze di Natale di Tamir Hossein. Sai che a Natale amare è più facile di amare. Vi prego, mettete giù il fucile, diventiamo più gentili. I regali ce li porta Babbo Natale. Chissà che siano speciali e che a tutti porti l'allegria di avere un po' di compagnia. Buon Natale, Babbo Natale originale, le case andrà a consegnare i regali augurali. La mamma fa da mangiare, il papà si va a preparare, i bambini vanno a dormire e un rumore si fa sentire. I piccoli vanno a controllare ed ecco, è lui, Babbo Natale! I bambini fanno sorrisi, entusiasti all'improvviso. Babbo Natale sparisce e il giro del mondo finisce. Si festeggia in famiglia ed è proprio una meraviglia. Voglia di Natale, da Simone Tommasini. Stare in compagnia con amore, felice e in pace per ore. Il presepe è immortale, è qualcosa di ancestrale. Letterine e voglia di fare indirizzate a Babbo Natale. Si cancella la malinconia nel bere e mangiare in armonia. Adobbi, luce e miro, a regali e donne aspira. Felicità con Gesù in famiglia e stare insieme. Che meraviglia! Filastrocca di Davide Valdrocco. A Natale puoi mangiare a volontà, giocare con gli amici, buttarti nella neve, guardare le stelle, ma stare in famiglia. Non hai paragoni. Auguro a tutti di ricevere tanti doni, ma soprattutto tanta felicità. Buon Natale! Il sogno di tanti di Beatrice Frezza. A Natale puoi coi tuoi sogni volar via e cantare con la tua famiglia in allegria. Tutti aspettano i regali ed eventi eccezionali, che questa malattia sparisca e nel mondo la salute fiorisca, che sia pace e tranquillità e che per tutti arrivi la serenità. Il Natale è una festa molto bella, ci sono regali e il cibo e la compagnia in famiglia. Auguri di Buon Natale di Angela Corò. Auguri di Buon Natale a tutti quanti, che sia una festa di gioia e di canti. Sotto alberi con le luci natalizie scoprite giochi e cesti di delizie. Ridono nonni, bambini, papà e mamma, scoprendo l'amore di tutte le sue gambe. Che sia un Natale pieno di allegria e che a nessuno manchi la simpatia. Il mio Natale di Nicola Sfavaro. Caro Babbo Natale, scriverei, vorrei, penserei, desidererei un Natale di pace nel mondo e gioia per la famiglia. Caro Babbo, quest'anno vorrei un Natale non banale e neanche abitudinale, bensì speciale, pieno di pace e amore da vivere in famiglia. Che per tutti sia così e che la gioia non finisca questo venerdì.
Il Natale di Mattei Stefan Rovo. Quando arriva il Natale si festeggia in piazzale. La festa è molto felice e nessuno lo contraddice. Quando arriva il Natale non arriva il maestrale. Di felicità e di gioia proprio non ci si annoia. Se ti vuoi annoiare, non festeggiare il Natale. Andrei Gogancea. Il Natale. Il Natale è la festa più bella e fa ballare anche la bidella. A Natale aspetto tanto i regali, che possono essere artigianali. Amo soprattutto i dolci, che ovviamente conosci. Sono pandoro o panettone, buono come un abbraccione. Buon Natale a te e alla tua famiglia, vi auguro che sia una meraviglia. A Natale si scartano i regali, ma quest'anno solo mascherine. Portiamo il gel in tavola come nostro amico e speriamo che i guanti abbiano un contrattempo. Il Natale è speciale, ma quest'anno di sicuro non fenomenale. Speriamo in tante persone negative e non positive. Niente più viaggi, ma cibo in abbondanza. Pensiamo positivo. Salviamo il Natale di Enrico Molonna. È il 24 dicembre, sono agitato per domani. Stanotte non passerà in un battimani. Chissà cosa mai succederà, ora c'è solo una priorità. Sotto le coperte mi avventurai e così mi addormentai. Arrivò il giorno di Natale, era un momento spaziale. Mi scaraventai giù in salotto, non c'era neanche un biscotto. Qualcosa non andava, la faccenda non filava. C'è qualcosa che non va, nessuno è passato qua. Volai a nord, al polo, e vidi un verde festaiolo. Da Babbo Natale vestito, era il Grinch appesantito. Gli dissi: che ci fai qua? Hai brutte intenzioni, alto là. Decisi di farlo ragionare, ma lui non voleva ascoltare. Gli dissi dei regali mai arrivati e dei bimbi tutti addolorati. Faceva finta di essere sordo. D'improvviso ebbe un ricordo. Aveva chiesto un barboncino, non ne arrivò neanche il codino. Se lascia andare il babbo e anche ogni addobbo, a posto ritornerà. Questo tutti aiuterà. Il Grinch ci pensò, Babbo Natale slegò, lui saltò sulla slitta verso ogni soffitta per calarsi dai camini per la gioia di grandi e piccini. Babbo Natale sventa misfatti di Aurora Carraro. Quest'anno il nostro Babbo Natale ha avuto un'idea all'apparenza geniale. Sceglie una nuova renna per portare i regali ai bambini che vivono lontani lontani. Lui spera in un successo glaciale e invece guarda cosa va a capitare. Gli elfi credono in questa renna nuova, che aveva il difetto d'essere meno buona. Lei cerca di sabotare il piano speciale, rovinando la slitta di Babbo Natale. Sferra un calcio con gli zoccoli d'argento e colpisce la ruota della slitta al centro, ma Babbo Natale ci aveva già pensato. Aveva messo un allarme un po' improvvisato. Si sente un suono davvero fortissimo e la nuova renna scappò lontanissimo.